Una poesia di Pasquale Scostio Cuccio la mia pelle vicino al tuo fianco Sulla tua lingua ha un grano biondo E pane di nutrimento per il nostro amore Spregati solo gli cibardi della notte Vorrei la luce dei nostri specchi Che indigionano i nostri momenti di felicità Io poeta, ripeto parole, incomprensibili Al più, tu donna moltiplicatrice di emozioni Ripeti gesti che i millenni si sono scordati Noi percorriamo scale e scalini uguali Per raggiungere le camere uguali E mentre ti sfoglio, minebrio del tuo odore di confetto bianco Cuccio la mia pelle vicino al tuo fianco Di Pasquale Scostio